Previsioni per oggi. Nel pomeriggio, al nord, schiarite alternate a nubi sparse. Al centro, bel tempo con cieli sereni. Al sud, bel tempo con cieli sereni. In serata, al nord, soleggiato ma con nubi sparse. Al centro, soleggiato con poche nubi. Al sud, soleggiato con poche nubi. Previsioni per domani. Al mattino, al nord, cielo nuvoloso con solo qualche raggio di sole. Al centro, soleggiato con poche nubi. Al sud, soleggiato ma con nubi sparse. Nel pomeriggio, al nord, soleggiato con poche nubi. Al centro, soleggiato con poche nubi. Al sud, bel tempo con cieli sereni.